Sì, siamo nei paraggi del maficipio di Mafiopoli, o se preferite del municipio di Mafiopoli. È riunita la commissione edilizia. All'ordine del giorno l'approvazione del progetto Z11. Sì, lo Z11. Il grande capo, Tano seduto, si aggira come uno sparviero nella piazza. Sì, la commissione edilizia è riunita. Si aspetta il verdetto. Ed ecco tutti i grandi capi delle grandi famiglie indiane, tutte qua. C'è mano cusuta mano, poi c'è Guarara Galante, eccolo là, con il suo bel pennacchio. Poi c'è anche l'esploratore, il pari, deve essere un pari d'Inghilterra, e infine a presiedere questa seduta veramente in tutta la sua maestosità ci sono tutti. C'è il grande capo, i due grandi capi, Tano seduto e Geronimo Stefanini, sindaco di Mafiopoli. Sì, i membri della commissione discutono qualche divergenza, qualche piccola divergenza, ma sono fondamentalmente d'accordo. Sì, si stanno mettendo d'accordo nell'approvare il progetto Z11. Ancora qualche minuto, è il momento culminante, pochi minuti e verrà effettuato. Che cosa verrà effettuato? Fratelli, il momento è grave e solenne. La nostra riserva indiana ci è stata finalmente aggiudicata. Allora, buonasera a tutti, grazie per l'invito rivoltomi come Giovanni Impastato, come fratello di Peppino Impastato. Voglio ringraziare il sindaco per questa iniziativa dell'intitolazione della via a Peppino Impastato, della via del comune di Sennori, e voglio ringraziare anche il gruppo giuridico Roberto Bobbio e i cittadini di Sennori per questo affetto e per questa ospitalità. Io credo che Giovanni Falcone diceva bene che anche la mafia avrà una fine, perché vedete, qui si sta creando il mito dell'invincibilità, cioè questi sono uomini invincibili, è difficile ormai sconfiggerli, ma io sono convinto di una cosa, che non sono marziani che vengono da altri pianeti, sono uomini in carne ed ossa come lo siamo noi, cioè io non capisco questa invincibilità. Il problema è uno, che loro sono forti per un semplice motivo, perché purtroppo hanno dei legami stretti, diretti con una parte del potere politico istituzionale. Ecco, su questo non c'è ombra di dubbio, questa è la loro forza. Cioè loro sono forti perché fanno leva su una cultura mafiosa, cioè fanno leva sull'omertà, sulla paura della gente, una cultura mafiosa che viene alimentata sempre di più, perché oggi noi viviamo in un contesto dove si sta tentando in tutti i modi, addirittura abbiamo superato una soglia molto pericolosa, cioè per la nostra democrazia. Lo sapete qual è questa soglia? Quella della legalizzazione dell'illegalità, cioè questo è il tentativo. Vedete che io mi sono vergognato l'altra volta per sentire parlare, quando un ministro della Repubblica, cioè di questa Repubblica, si esprime in questo modo, dopo le mie fatiche, il mio impegno a parlare con gli studenti, a dire dobbiamo denunciare politicamente, giuridicamente, dobbiamo fare tutto il possibile per dire le cose come stanno.
anno, poi arriva un ministro della Repubblica che, ripeto, mi sono vergognato, e si esprime in questo modo, che lui dice, poi bisogna vedere se è vero, comunque ammettiamolo per vero, lui dice che ha trovato delle cimice lì nel suo studio, nel suo ufficio, però non ho fatto denuncia perché qui in Italia non risolviamo mai niente, non si arriva mai a un risultato. C'è un ministro della Repubblica Italiana. Ecco, questo significa veramente superare questa soglia che è diventata pericolosa per la nostra democrazia. Ecco, allora io continuo a ringraziare anche voi, il sindaco lo ringrazio di nuovo, perché lui sta intitolando una via Peppino Impastato, però vedete che qualche anno fa è stata tolta l'intitolazione di una biblioteca che porta il nome di Peppino. Ecco, da un sindaco leghista, che poi a sua volta questo sindaco leghista è espressione di un partito di governo. Ecco, questo significa legalizzare l'illegalità. Allora, cari amici, stiamo veramente superando questa soglia pericolosa. Allora, che dobbiamo fare per sconfiggere la mafia? Benissimo, io sono d'accordo con Falcone, qui bisogna interrompere questi legami stretti con il potere istituzionale. È chiaro che noi non possiamo essere governati da una banda di esaltati, da dove vengono fuori queste dichiarazioni che non fanno altro che alimentare una cultura mafiosa. Cioè, questo è il problema e dobbiamo centralizzarlo in questo modo, rompere questi legami e nello stesso tempo cercare in tutti i modi di ribaltare la questione della cultura mafiosa. Cioè, noi dalla cultura mafiosa dobbiamo passare alla cultura della legalità. Allora vedete che in questo modo non c'è bisogno di giudici, di carabinieri, cioè la mafia scompare da se stessa. Sono barzellette che ci raccontano dell'invincibilità della forza della mafia, cioè scompare da se stessa. È chiaro che giudici, carabinieri, polizia, le forze dell'ordine debbono fare il proprio dovere. Su questo non c'è ombra di dubbio. Allora finiamola con queste mitizzazioni, con queste cose, perché il problema viene proprio da lì. Non so se io posso accennare brevemente a chi avete intestato, a chi intestate la via a Peppino Impastato. Bene, io vi devo dire che Peppino Impastato inizia il suo impegno e la sua attività esattamente a metà degli anni 60. Vedete che quello era un periodo veramente difficile, cioè parlare di mafia era impossibile, anche se storicamente si veniva da un passato quasi archiviato. Poco fa noi abbiamo parlato della Costituzione italiana, abbiamo consegnato ai ragazzi stamattina la Costituzione, io veramente ero emozionato perché è per me un gesto che è veramente il massimo gesto della democrazia, cioè consegnare la Costituzione ai ragazzi. Bene, vedete che Peppino Impastato a tutti gli effetti noi lo possiamo, per il momento storico, proprio quando lui inizia il suo impegno, noi lo possiamo considerare l'erede del grande movimento contadino degli anni 40 in Sicilia, che portava avanti, a proposito della Costituzione, portava avanti le battaglie per la legalità. Perché noi abbiamo visto Peppino Impastato impegnato nel film I 100 passi, quella scena quando lui blocca le ruspe, perché lottava a favore dei contadini che venivano espropriati dai terreni per la costruzione della terza pista dell'aeroporto, e con le battaglie sociali che purtroppo oggi ormai si sono perduti nella notte dei tempi. Ecco, Peppino
le redini di quel grande movimento contadino, però nello stesso tempo noi lo possiamo considerare il pioniere della nuova fase di lotta, perché lui, nell'impegno di lotta contro la mafia, si è inventato metodi nuovi. Allora, quando io parlo di storia di un periodo che molti volevano cancellare, perché lo sport nazionale attuale, oltre il calcio, è quello della cancellazione della memoria, quello è il secondo sport dopo il calcio, è di moda. Benissimo, che cosa succede alla fine degli anni 40, proprio dopo la fase di costituzione della Prima Repubblica? Cioè, è giusto ricordare la nostra storia, cioè si veniva dal periodo della resistenza antifascista. La Carta Costituzionale era varata, si doveva applicare alla fine dell'anno. Bene, per la prima volta nella storia d'Italia si va al voto e si vota in Sicilia per l'autonomia. Cioè noi siamo abituati a risultati bulgari, che 0 deputati da una parte, 61 deputati dall'altra parte. Benissimo, vedete che per la prima volta nella storia d'Italia, per la prima volta, ripeto, in Sicilia si vota e vincono le sinisce, cioè vince il Partito Comunista, il Partito Socialista, appoggiati di una lista cattolica. Quella vittoria è stata l'espressione di quel grande movimento contadino, che è stato quel movimento contadino uno dei più grandi movimenti di massa d'Europa. E guarda caso, vedete, loro portavano avanti le battaglie per la legalità, perché diciamo che queste battaglie, ripeto, sono battaglie vecchie. In che cosa consisteva quella battaglia? Nell'applicazione. Loro lottavano per l'applicazione, non per l'approvazione, perché la legge era stata già approvata. I famosi decreti Gullo del ministro del lavoro, i famosi decreti Gullo che prevedevano la spartizione delle terre che appartenevano ai feudatari, agli agrari, ai contadini, organizzate nelle cooperative. Io credo una grande battaglia di civiltà e di democrazia. Bene, in questo caso scompariva la figura del mafioso, che veniva rappresentata del gabellotto. Ecco dov'è la mafia, cioè il vero identity del mafioso. Inizia proprio lì, anche prima del secolo precedente, con i lesbici siciliani, cioè con i fasci siciliani. Benissimo, il gabellotto era l'intermediario che prendeva le terre dai feudatari e dagli agrari e ne affidava il gabella ai contadini, e lui rubava agli agrari e ai feudatari e sfruttava i contadini. È chiaro che con la riforma agraria, cioè, questa figura scompariva. Ecco perché avviene lo scontro con il movimento contadino, proprio per questo motivo. E oltre la strage di Portella delle Ginevre, che è stata il 1° maggio del 1947, proprio il 1° maggio del 1947, si consuma la prima strage di Stato perché purtroppo uomini delle istituzioni si sono resi complici. Benissimo, e dopo successivamente vengono decimati, uccisi tutti i capi contadini, militanti comunisti, militanti socialisti, segretari delle Camere del Lavoro, perché portavano avanti questo scontro. Ecco, Peppino viene fuori lì, in questa fase nuova. E lui, ripeto, inizia con il giornale. Io la ringrazio tantissimo che lei ha parlato di un suo collega, perché sì, Peppino era un comunicatore, inizia come giornalista la sua vita e il suo impegno, conclude come giornalista perché viene ucciso esattamente il 9 maggio del 1978. L'idea è Radio Auto, e poi in mezzo tutto il suo percorso, cioè di militanza. Lui era un militante della sinistra, era un leader
del 68 e nello stesso tempo ha capito benissimo che bisognava portare avanti le battaglie ecologiche. Ricordate le scene del film, le famose curve, lui definiva ironicamente quelle curve una provvidenza divina perché servivano a salvaguardare la salute degli automobilisti, cioè è una forma ironica, cioè quelle curve servivano perché bisognava risparmiare i terreni dei mafiosi e degli amministratori locali. Ecco, queste erano le denunce di Peppino mirate, cioè non era un eroe. Dopo che lui si improvvisava reporter, andava in giro con i suoi amici, con le macchine fotografiche, a fotografare questo scempio, e poi il sindaco gli negava l'organizzazione del suolo pubblico e lui non appoggiava i cartelli per terra, se li appoggiava lì nelle suole, nelle scale, sui piedi, e lì non occupava il suolo pubblico. Sembrano cose paradossali, ma oggi fanno un po' ridere, ma avvenivano queste cose. Ecco perché la mafia oggi è forte, per questi ritardi, per queste collusioni, per queste incomprensioni, per tutta una serie di cose. E poi di Peppino abbiamo anche il circolo musica e cultura, dove lui ha capito con la sua sensibilità che bisognava sfruttare l'arte come veicolo di comunicazione, come mezzo di comunicazione per arrivare alla gente. Li ha sensibilizzati e li ha portati all'impegno antimafia. Io voglio citare una scena del film, quando lui su quel promontorio osserva un panorama stupendo, proprio quel verde, dove si vedono gli aerei che atterrano proprio all'aeroporto di Punta Raisi, perché noi siamo proprio lì accanto all'aeroporto, e Peppino si esprime in questo modo nei confronti del suo amico Sacco Vitale. Ma quale lotta di classe? Cioè vedete che per un comunista la lotta di classe è la Bibbia, ma quale lotta di classe? Qui bisogna insegnare alla gente cos'è un paesaggio prima che venga distrutto. Allora Peppino era un militante comunista, ma non aveva il paraocchi, perché in quel periodo era difficile, bisognava rispettare le linee dei partiti. Lui guardava la realtà a 360 gradi e si poneva il problema delle battaglie immediate, che poi sono quelle grandi battaglie di civiltà e di democrazia. Oggi lui sarebbe qui a fianco a noi contro la privatizzazione, a difendere i giudici che vengono presi per comunisti, perché oggi tutti i giudici, cioè sono tutti comunisti. Dire del comunista a una persona è la peggiore offesa che si possa fare. Ecco, purtroppo questo significa anche legalizzare l'illegalità. Lui sarebbe anche a fianco a questi giudici a sostenere le forze dell'ordine per portare avanti le battaglie contro l'illegalità, contro la globalizzazione, contro lo squilibrio delle risorse. Queste sarebbero oggi le battaglie di Peppino. Lui viene ucciso esattamente il 9 maggio del 1978, proprio il giorno che viene ritrovato il cadavere dell'onorevole Aldo Moro, ucciso dalle Brigate Rosse. E guardate che accomunare un terrorista con un estremista di sinistra in quel periodo non era difficile, anzi questa manovra, questa montatura è stata portata avanti. Io mi rendo conto che lo scenario del delitto, cioè non era uno scenario appunto di delitto mafioso, e lì tutto faceva pensare al terrorismo, su questo non c'è ombra di dubbio, però non si è tenuto conto dell'impegno di Peppino, delle sue denunce, delle sue battaglie. Un'altra cosa che devo dire, che credo, ecco, questa è la cosa importante ed educativa soprattutto per i giovani. Peppino è stato l'unico caso nella storia del movimento antimafia dove lui ha operato una grande rottura, e vedete che questa rottura non è avvenuta solo all'interno della società
dell'ambiente dove lui viveva, ma è avvenuta soprattutto all'interno della propria famiglia, cioè una famiglia di origine mafiosa, perché la nostra famiglia era di origine mafiosa. Lo zio Cesare Mansella, che viene ucciso con l'autobomba, proprio lo avete visto all'inizio del film, I 100 passi, era il capo della cupola in quegli anni, in quel periodo, ed era sposato con una sorella di mio padre, ma anche mio padre era un mafioso. Non ha mai avuto, diciamo, un ruolo importante all'interno dell'organizzazione, però era mafioso, ha buttato fuori di casa Peppino, cioè lo ha ripudiato come figlio. E oggi, credetemi, quando sento parlare di legalità, cioè mi vengono i brividi. E quando io vedo che i giovani vengono presi in giro con questa parola legalità, a me dà fastidio, perché io vi dico chiaramente, per quanto riguarda il caso di Peppino, noi abbiamo avuto i primi investigatori sul luogo, arrivati sul luogo, che hanno depistato le indagini, e poi successivamente sono stati tutti premiati con una splendida carriera. Invece quelli che hanno tentato in tutti i modi di accertare la verità sul caso Impastato sono stati tutti uccisi, tranne Caponnetto, che è morto di morte naturale, e chiaramente sono il giudice Costa, il giudice Chinnici, il giudice Falcone. Queste persone hanno tentato di aiutarci ad arrivare alla verità e non ci sono più. Ecco perché purtroppo noi abbiamo vissuto in un paese dove non c'è stata affatto legalità. Vedete che quando il generale Dalla Chiesa, che quello era un uomo di manette, una persona molto dura, quando è stato inviato, quando lui ha deciso di venire a Palermo per fare il prefetto, lui, guarda caso, non l'aveva mai fatto da carabiniere. Da prefetto incomincia incontra i giovani nelle scuole. Io ricordo che ho partecipato pure a qualche iniziativa, ha capito che bisognava parlare con i giovani, stare a contatto con le persone. Bene, io ricordo pure un particolare in Parlamento, quando il generale Dalla Chiesa si occupava delle Brigate Rosse, e lì c'erano in Parlamento alcune persone che avevano chiesto pure la pena di morte. Le stesse persone, proprio identiche, con nomi e cognomi, io me li ritrovo in Sicilia. Quando il generale Dalla Chiesa operava in Sicilia, queste persone improvvisamente diventano degli angioletti, diventano tutti garantisti. Niente poteri speciali al generale Dalla Chiesa, perché non era possibile con la mafia, cioè con le Brigate Rosse sì. Ecco perché viene difficile sconfiggere la mafia. Cioè proprio per questo motivo, non perché sono marziani o uccelli invincibili. Ritornando a Peppino brevemente, anzi al vero concetto di legalità, e chiudo. I giovani, il concetto di legalità. Oggi vedete, io dopo il successo del film, ricordo che mi chiamavano in giro spesse volte, prima avveniva poco, dopo Peppino Impastato, grazie al film, diciamo che poi lo conoscono tutti, diventa, non voglio dire famoso, ma voglio dire il suo pensiero diventa attuale, e mi chiamavano nelle scuole dove io spesse volte vedevo degli sciscioli, ora non più, perché questa consapevolezza meno male sta venendo fuori grazie ai nostri interventi mantellanti. Legalità, rispetto delle leggi. Le leggi si devono rispettare, perché anzi purtroppo li subiamo certe leggi. Cioè legalità, più che rispetto delle leggi, è il rispetto della dignità umana dell'uomo. Ecco, questa è la vera legalità, perché anche Hitler emanava le leggi razziali, cioè quella non era legalità, assolutamente no. Non è che le leggi, i provvedimenti nazisti possiamo definire legalità, ma erano leggi.
Così come le leggi fasciste in Italia non credo che si possa definire legalità. Ripeto, legalità è il rispetto dell'uomo e della sua dignità. Ecco perché se oggi noi vogliamo veramente stabilire un minimo di legalità in questo Paese, a proposito di leggi, dobbiamo partire dai nostri 139 articoli della Costituzione italiana, perché in quegli articoli lì c'è l'uomo, la sua dignità, e tutto dovrebbe girare attorno a questi 139 articoli. Bene, purtroppo non è così. Ecco, se noi vogliamo ristabilire un minimo di legalità in questo Paese, vedete che noi, con le scuole, con i presidi, con gli insegnanti, con i giovani studenti, è venuto veramente il momento di prendere coscienza e incominciare a praticare l'antifascismo e l'antisecessionismo, perché questi sono i mali della nostra democrazia. Ecco, se noi vogliamo andare avanti, veramente dobbiamo essere coscienti di svolgere e portare avanti il nostro lavoro. Noi ci abbiamo creduto, abbiamo ottenuto anche risultati importanti, si sono fatti processi, gli assassini di Peppino sono stati condannati purtroppo dopo quasi un quarto di secolo. In un paese democratico non si dovrebbe aspettare tanto, però noi ci abbiamo creduto e ci abbiamo creduto fino in fondo. E io dico ai giovani, dobbiamo crederci, dobbiamo credere nella giustizia, dobbiamo credere nella democrazia e dobbiamo lottare fino in fondo e incominciare anche a praticare la disobbedienza civile, perché la disobbedienza civile è un contributo importante per mantenere alti questi valori. Lo diceva Bobbinali, che era un sacerdote, l'obbedienza non è una virtù, lo diceva Martin Luther King, che sappiamo chi era Martin Luther King, lo diceva Mahatma Gandhi e tanti altri. Allora io credo che la strada giusta per la legalità sia questa, e solo in questo modo possiamo sconfiggere la mafia e soprattutto il degrado morale che in questo momento ci sommerge. Grazie. Non è stare sopra un albero, non è neanche il volo di un moscone. La libertà non è uno spazio libero, libertà è partecipazione. Vorrei essere libero, libero come un uomo.